E' rovinato, spero almeno che ti piaccia Io mi sento un capo d'olio, arenato sulla spiaggia Entra e mi fa male, è uno shock Mi abbandono ad un ritmo ancestrale Sotto c'è l'australe, entra a me per via retale D'accordo ragazzi, siete pronti per il gioco dell'estate? Mimate dopo di me! Pecorina! Ammucchiata! Pompini! Pompini! Państone! Pompini! Pompini! Pomp natuurlijk! Grazie a tutti.